Buonasera a tutti, noi non c'entriamo un cazzo. Chiaro, è proprio chiaro. Scriviamo poesie in chiave di basso. Poi in chiave di Marzio, in chiave di Davide. Ci chiaviamo. No, questa è la mia. No, no. Fuori. Una chiave. Questo pezzo si chiama Lasciata in gelo un po' sacrale, ma l'ostia. Sono il tuo medico curante e ti benedico in nome della mia scetangia un po' sacrale. Vendita assistenza senza un contratto da prevista. Contratto di contrabbando, abbondano le bande di scemi e quelle di profughi, e poi non sai dove andare a sbattere la testa. Guardati intorno e cerca un altro coglione come te. Lasciamoci tutto d'un fiato, niente più di piscio liquidator. Il mio curriculum te l'ho consegnato, più fumato ed aggiornato. A tempo indeterminato, è solo un pugno che ti entra nello stomaco, e questo posto mi fa più schifo di quanto te fa comodo. Rigirarsi nel letto e il caldo umido di questo oggetto di vomito artistico ogni giorno è un rigurgito. Lavori di 2 settimane. Era meglio se mio padre fosse incontrare mia madre dava puttana. Ti ha sperperato sperpera e non lo biasimo perché non c'è più nulla da sperare o sperperare. Sacrificare, genuflettersi, leggersi tra gli ingredienti di ricette che fanno male. E poi ripetersi quanto sono fortunato e quanta merda sale per poi perdersi insieme i soldi dello Stato. E tu fai l'uso artistico, ti rinfilerai nel culo quei pennelli. Io fra poco mi uccido e vendo gli organi all'estero. Tramonta un sole per voi e la maggior parte del niente che dovevo fare si rivolta. Anche stanotte, mentre sono nel letto, crisi di rigetto per me stesso e per chi mi sta riflesso, penso a quanta gente che mi sta sul cazzo. Ma faccio prima sparire io che togliermi di mezzo. È un classico di cui scendere i murazzi e far a pezzi tutti quanti, con una lama gelata nella fondina di un gin lemon. Scemo, fatti avanti, che non ho un freno di pietà, non lasciatemi di carpo in là, mi fai schifo, mi fate schifo, nessuno vuol dare un titolo a questo articolo di cronaca, che più viene avanti più cristona, più viene avanti più cristona, da adesso vermi bianchi dal gabinetto,
anche loro mi aiuteranno a cercare un lavoretto, se mi è concesso. Che è dedicato a una sostanza che non si dice. Non è questa. Si chiama colla. Produco colla e aspetto che spiri il mantello per dare una svolta ai miei pensieri. I tuoi misteri sono una lingua pneumatica trivellante per colla, colla per il collo, colla per la gola, colon e collare per il cane. Chissà chi sei tu e chi sono io, che come unica cosa datemi da Dio è questa colla che nessuno ti chiede. In TV la colla non si vede, con il cameraman, camera e treppiede. Non ripetono che sorrisi da salutare i consigli per gli acquisti, che non si scollano e non riprendono i mai visti, mai già visti, pronti a presentarsi da nudisti, tristi, nella loro volgarità. Ma adesso per piacere fatevi più in là, che arrivo io con la mia colla forgiata e regalata dal vostro Dio per sbiancarvi e mandarvi via. Ma non posso, non potrei farlo neanche se ci fosse il bollino rosso, ma con un litro di colla tappo rosso posso sapermi difendere dal vostro triste mondo senza colla. Sì, perché voi non avete colla, collate alle labbra di chi vi paga, ma io lavoro anche gratis per scollare voi stronzi del culo di chi vi paga. Questa la dedico a tutti quelli che mi hanno dato la multa sul pullman. Tanto non l'ho mai pagato. Lidl e DLT, a furia di taccheggiare lì, mi è venuta la pelle di un maiale. Vorrei migliorare, quei sistemi sono troppo facili, senza sorveglianza video, ma con un indios, con un vestito classico che non in video. Passeggia, si guarda le punte, mentre io lo umilio riempiendomi le tasche. Questi sottoprodotti sotto limiti di scadenza, pensa che una volta provai veramente una piccola effervescenza nel rubare, quella fu il Conad. Su questo pullman sto per iniziare un match di full contact con il peggiore dei vecchi. Incazzato si mette la maschera e spera che la mia sia solo una chiacchiera, ma in realtà io non li picchio i vecchi, perciò scendo per perdermi in altre corsie, in altri mercati, in altri continenti. Oh, ma vi piace o no? Se no smettiamo, eh. Ah, sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, ma sì, è più veloce. Ancora più veloce. Sì, soprattutto il basso. E che stasera ci sono i rapper, se non lo vai veloce, no, non è bello. Oh, ma il basso non può fare un po' tipo la tromba. Sì, dai, fai la tromba. Lui suona il piano e lui lo tromba. Allora, 15. Scusi, scende. Sì, alla prossima. Non alla prossima, ma dal mio piede. Lei è l'erede di Atlante. Sostenga pure questo inferno di parole, mentre il fuoco delle fiamme gli campa sulle rotaie. Sbuffiamo da ogni buco, mentre l'omino protegge l'eunuco, mentre lo studente unto dalla pizza lascia l'ennesima chiazza sul sedile, mentre l'autista mangia la foglia e il passeggero ha sempre ragione. E basta. Questa è l'uno. C'è un uomo a questo mondo, seduto sempre in fondo, con gli occhi da gatto, ti scruta. Non scende mai a nessuna fermata. Dentro la borsa ha dei bisturi, barbiturici, sonniferi, provenienti dagli inferi. Verso l'una, quando l'uno fa l'ultima corsa, lui ti si avvicina, prendo la borsa, ti scorza, decolla, opera con precisione, conservando il cuore. Quel signore sempre in fondo, seduto, che si occupa di mantenere il numero giusto di persone nel mondo. Oh, è venuta male. Più vicino all'inferno. Perché non è che per farlo. Faccio qualcuno sa fare il beatbox? Noi ce l'abbiamo di solito, ma nessuno lo sa fare. C'è qualcuno che sa fare il beatbox, tra di voi? No. Ma dai, per finta.
una roba fatta per finta, non ce la fate? Non ce n'è? Vabbè, li annoiamo allora, grazie vostro. Uno strano effetto esce dalla spina quando un vento freddo ti attraversa, come un fantasma diabolico dentro il deposito dei sogni a cercare il verso in ogni fila, di stazioni contro i buoni, contro i malumori, contro i muri, e questo giramento non finisce mai. Le teste sono lampioni e le luci sono parole che dilaniano il cuore, una grata che ti schiaccia da cui vieni fuori. Mangia le tue mani, sputa gli ingranaggi e i dolori umani, impatiscono i bidoni e i rifiuti che si sporcano di sangue dei padroni, dei colossi mangiatori di colori, di emozioni. E la terra che cambia e che viene fuori, non sboccia i fiori e non ti ingoia più se muori. Uno strano effetto esce dalla spina quando un vento freddo ti attraversa e rimanda la tua immagine nazista, onanista, sfruttatore, ancora al tuo suono tra milioni di persone. Ed il vomito, ti presto un po' di vomito se vuoi farti un bagno nel mio vomito. E la terra respira più vicina all'inferno di prima. Piscio sopra lo stesso, ragazzi. Per loro non sono buono a fare niente. Il mio cuore come un urlo in un incidente. Incasello questa pioggia come il nostro cespite, affinché l'oscurazione di ogni dubbio ci porti lontano dal veleno. Per loro non raccoglierò che ossigeno, per loro non sono altro che degenero. Il veleno che mi schiami insieme lo berranno loro, sono strettamente complice di una riuscita duplice, e quando ci sederemo al tavolo del giudizio intorno a loro, tenendoti la mano calerà l'oscurazione. Presi dall'istinto di una dominazione, ascoltano le frasi disturbate, onde radio sotto i tacchi delle vecchie baldracche impellicciate. Il segnale non si muove libero, tutto questo mondo viene soffocato dal silenzio. Il merito per sentirmi meglio lo devo a te, garantito al 1000%. Questo odore di catrame umido non fa altro che restare zitto e non creare nessun livido, ma adesso basta. Tra San Salvario e le ronde di quartiere, trapasserò le braccia dei drogati e passando del cervello ve li manderò tutti contro. È una promessa, è un sigillo di garanzia. I tuoi capelli sono il caos di ogni fantasia, adoro un cuore lento e sento un'armonia nelle mie fauci ancora prima di sentirmi dentro. Scrivo queste cose a pugno stretto, nel margine solo uno di gola per non aver creato un argine alle mie disperazioni, ma che stravivino dettaglio soffocandovi al risveglio. Thank you.